No, no! Stai, stai, stai guardando! Sì? Stai, stai guardando. Vada. Vai Daniele! No, ha chiuso, ha chiuso le valve. Mi ha preso. Vai, Dani! Amico! Amico, devi filmarlo, mi ha detto questo... No, tieni insieme. Come tieni insieme? E questo è il giro di prova. Brava. Eh? Perfetto! Fai la schiava al contrario! Brava! Vai, Dani! Dai! Dai Daniele Piacenza! Birillo! Osti, Cuba! Prima numero! Vai! Brava amica!